Un caldo da disagio fisico intenso, l'efficace descrizione del centro meteorologico di Teolo dell'ARPAV, oltre ad una constatazione indiscutibile e purtroppo anche una previsione. L'anticiclone subtropicale africano che sta soffocando il veneziano dà tutta l'impressione di volersi fermare ancora un altro po'. Soprattutto venerdì Venezia sarà tra le città più calde d'Italia, raggiungendo il cosiddetto bollino rosso, le giornate nelle quali il Ministero della Salute consiglia di evitare l'esposizione diretta al sole tra le 11 e le 18, fascia oraria in cui suggerisce anche di non svolgere attività fisica intensa all'aria aperta. La lunga presenza dell'anticiclone ha fatto calare un po' su tutta la nostra penisola una campana di vetro invisibile, ma che di fatto blocca le masse d'aria nei bassi strati dell'atmosfera, prossimi al suolo, e soprattutto questo in pianura padana, quindi una massa d'aria che con il passare dei giorni si carica sempre più di calore, quindi diventa sempre più calda e soprattutto di umidità. E i risultati purtroppo sono quelli che stiamo vivendo, temperature ben al di sopra dei valori medi, 8, 9, anche 10 gradi al di sopra. La Protezione Civile di Venezia ricorda che è attivo il piano di risposta agli effetti sulla salute delle ondate di calore attuato dal Comune, settore Protezione Civile e servizi alla persona e alla famiglia in collaborazione con l'azienda Ulstre Serenissima. Per un cambiamento, e lì sarà pericoloso, dovremo aspettare a metà della prossima settimana quando si infiltrerà qualcosa di instabile e potrebbero esserci dei temporali. Per quanto riguarda le temperature, il massimo si attende per domani, dopodomani, quando i valori raggiungeranno anche i 38 gradi e forse qualcosa di più. Poi dovrebbe calare lentamente e portarsi su valori più normali. Ricordo pure che poi andiamo incontro al periodo più caldo dell'estate.